Ho perduto la tramontana, ho perduto la tramontana da quando Eva mangiò la mela Dei nostri ricordi e iniziamo naturalmente oggi con il nostro dedicato Beh, dopo questo ballo posso togliermi i vestiti da paninaro anche perché insomma la temperatura Tolgo il Montclair, tolgo le Timberland, il cinturone del Ciarro Music of Life L'intervallo in televisione della RAI Radio Televisione Italiana Questa era la musica che si ascoltava durante l'intervallo con Milano, il Duomo, si vedevano queste cartoline E adesso prima dell'ultima canzone di questa settimana abbiamo il riassunto di tutto quello che abbiamo ricordato in questi ultimi giorni Abbiamo iniziato con, fammi vedere, il ricordo di Anna che ha ricordato negli anni 70 il vigile, come mi ha scritto lei, agli incroci sul piedistallo Qui scateniamo tutti i tifosi della Serie A, qui scateniamo soprattutto quelli di Milano, Inter e Juventus Eh, lo so, con questo ricordo Buongiorno amici di Radio Lombardia, buongiorno amici di Music of Life Buongiorno da Gigi Meroni, grazie alla nostra redazione Ultimo appuntamento della settimana con il nostro programma Carico di Ricordi Ci avviciniamo al weekend, ci avviciniamo alle partite di calcio E allora abbiamo preso questa mail che Beppe ha mandato a Gigi Chiocciola Radio Lombardia.it Perché vuole dedicare il nostro appuntamento di oggi Ricordando, adesso vi leggo la mail Quando si andava allo stadio con il cuscinetto dell'Inter, della Juve o del Milan Per la verità lui ha scritto solo dell'Inter Però sai, visto che accontentiamo un po' tutti Si andava allo stadio con il cuscinetto dell'Inter, della Juve o del Milan Che poi tra l'altro mi dice, si lasciava in macchina Dedicato a chi si ricorda il nome dei compagni di classe della scuola superiore È una mail che mi ha mandato Luigi, io ho fatto geometra e mi ricordo di Massimo, Luigino e Angelo Ciao, ci sentiamo lunedì, dalle nove alle nove e mezza Altro carico di ricordi con Music of Life Solo qui, su Radio Lombardia, non ci fermiamo mai Ciao, ci sentiamo lunedì, dalle nove alle nove e mezza